Alessandro Napoli della marionettistica dei Fratelli Napoli di Catania, che dai tempi di Pippo e Natale Napoli è sempre stata vicina ad Antonio Pasqualino e al Museo delle Marionette. La marionettistica dei Fratelli Napoli di Catania mantiene la tradizione ininterrottamente dal 1921, conserviamo l'unico mestiere di tradizione catanese rimasto integro e completo, ma adesso è giusto che io passi la parola a Fiorenzo Napoli, mio cugino, che è il direttore artistico della compagnia. Se la vita è sogno, io penso di aver sognato e comunque questo sogno è diventato realtà. Da bambino vedevo la mia famiglia lavorare con i pupi, con questi pupi magnifici che mi sono attorno, e osservavo dalla quinta con gli occhi estasiati le loro gesta, vedevo l'impegno della famiglia Napoli perché questi pupi vivessero, catturassero l'attenzione degli spettatori, fossero eroici, traditori, e insomma rappresentare questo paradigma umano come hanno sempre fatto. Il destino mi ha dato anche questo compito grandissimo, quello non solo di aver realizzato il mio sogno, bellissimo sogno, ma anche di aver dato continuità alla tradizione dei pupi. Io sono il quarto della terza generazione, il quarto figlio di Natale, Italia, Chiesa Napoli, e a me e a mia moglie Agnese c'è stato dato il compito del prosieguo, così ha voluto il destino. Sono nati Davide, Dario, Marco, che sono una parte del presente e una parte del futuro della tradizione dell'opera dei pupi. Insieme a noi ancora i fratelli Giuseppe, Gaetano, Salvatore, e amici che sono come di famiglia, Turi Costa, Giacomo Anastasi, e quanti altri insomma partecipano con noi, vivono con noi questo momento forte e intenso della rappresentazione, perché non vogliamo mai che insomma questa tradizione finisca e la famiglia Napoli ci metterà sempre un grande impegno. Rinaldo, nessuno mi fermerò, l'ho giurato all'imperatore Gramonte di Biserta che oggi abbatteremo le bandiere cristiane e presto su Parigi sventerà la mezzaluna e lo vedremo se questo sarà possibile. Alle armi Rodomonte di Algeri, alle armi Rinaldo.